Merdone, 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 sei un merdone, è un argomento politico importante, tu ce ne riodio, il tuo odio noi non lo vogliamo, sei una merda, portatelo a casa tua, merdone, merdone, no, non è solo più che è simpatico, sapete perché abbiamo vinto? Perché noi parliamo di montagne, di vite in montagna e questi sono solo insultari, è la differenza, è la differenza.